Buonasera a tutti. Ci sono sere in cui il tempo in Sardegna sembra fermarsi, per poi ricominciare a scorrere con un ritmo diverso, antico e insieme modernissimo. Una di queste sere è stata quella di domenica 5 luglio 2026 a Il Bono. Quello che vi presentiamo oggi non è solo il racconto di un concerto, ma la cronaca di un rito collettivo, l'incontro tra la profonda devozione religiosa ogliastrina e la forza dirompente della musica etnica dei Dilliriana. Nelle prossime slide ripercorreremo quei momenti, i volti dei protagonisti e l'incredibile energia che ha unito un'intera piazza sotto il cielo dell'estate sarda. Iniziamo da qui, dalla notte di Il Bono. I Dilliriana non hanno semplicemente suonato, hanno dato voce alla memoria storica dell'isola. La festa in onore della Madonna delle Grazie è uno degli appuntamenti più sentiti della comunità e la scelta di affidare la colonna sonora di questa serata a questo straordinario ensemble ha trasformato l'evento in un trionfo di identità e partecipazione. Per capire appieno l'atmosfera, dobbiamo fare un piccolo passo indietro. Immaginate il silenzio solenne della processione, il simulacro della Madonna delle Grazie che rientra in chiesa accompagnato dai fedeli. È in quel preciso istante, alle 22, che la piazza cambia pelle. La devozione si trasforma in festa civile. La solennità del rito religioso diventa gioia condivisa e con le prime note che si levano dal palco, la comunità si riscopre unita nel ballo. Comare bella bianca che nie, comare bella bianca che nie, guarda cara piena de finen. Comare bella bianca che nie, comare bella bianca che nie, guarda cara piena de finen. Se per posar moino io da teta, come te miro posa pola dien, come te vedo posa pola dien. Se per posar moino io da teta, se per posar moino io da teta, come te vedo posa pola. Ma chi sono gli artefici di questa magia? Sul palco di Il Bono abbiamo visto all'opera 5 maestri assoluti. Silvano Fadda, con il suo organetto diatonico, vero e proprio cuore pulsante e motore ritmico di ogni ballo tondo. Roberto Tangianu, con le sue launeddas e la millenaria tecnica del respiro circolare, ha letteralmente evocato il soffio del vento e la storia arcaica della nostra terra. Giovanni De Melas, alle tastiere, colui che stende il tappeto armonico e unisce la tradizione acustica alle sonorità contemporanee. Carlo Crisponi, la voce solista, il cui timbro potente e ancestrale ha fatto vibrare il cuore della piazza con interpretazioni cariche di pathos. Gianluca Fadda, alla chitarra e voce, perfetto contraltare polifonico e solida base armonica per l'intero gruppo. Ed ecco la risposta della piazza. Come possiamo vedere chiaramente nei filmati della serata, in particolare nel video che segue, la musica dei Dilliriana ha rotto qualsiasi barriera tra palco e pubblico. I canti tradizionali e i ritmi incalzanti del ballo sardo hanno spinto centinaia di persone, giovani, anziani, residenti e turisti, a stringersi le mani e a formare grandi cerchi concentrici. È il miracolo del ballo tondo, una danza ordinata, ipnotica, che non è semplice divertimento, ma un rito primordiale di appartenenza e comunità.
camminona da salere cadentan, dell'Iliana sos per le Maria, dell'Iliana sos per le Maria, ed una da salere cadentan, pare Napolo in un'armonia, dell'Iliana io canto balan, dell'Iliana io canto ban, pare Napolo in un'armonia, pare Napolo in un'armonia, dell'Iliana io canto balan. Que no te pague ponte sentimiento, un bloque colare d'un mare oceano, un bloque colare d'un mare oceano, che non lo altro ne tu il momento, di ne poter toccare con sa mano, di ne poter toccare con sa mano, quando sono terenza mare lì, e quando sono terenza mare lì, tanto ve ho a palazare a te, quando si marietta, marietta, quando si marietta, marietta, quando si marietta, marietta,
Istellare sommere, tiro ragazzo manzano, tiro ragazzo manzano. Rondore la normano, pesa capa tenderie, pesa capa tenderie. Rondore la normano, pesa capa tenderie, pesa capa tenderie. Es come il seguito d'ore, di more in temporada, di more in temporada.
graciosa, elegante graciosa, sabrò una mano poderosa, San Benzo poi è di tira, San Benzo poi è di tira. E se paghi a potente mi potente corridora, mi potente corridora. Oiere bellezza, donne brava, unica in suo portamento, unica in suo portamento. Se bellezza, donne brava, è bellezza, donne brava, unica in suo portamento. Marino meo Mariora, che non la mollea, non me da pare, da chi è chi lo d'oro da toccare, de corpo tappa paghe, non iscola. Zattero trattare, chi ha ventato oro piangente, capello vina dan, per andare, chi Dio non si sole, chi Dio non si sole deve stare. Ma come tu
stato coriare, ma restareva in disciplina, mi promettete andare a Perenina, che donna il tuo nome tu ideale. In conclusione, la serata del 5 luglio 2026 a Il Bono rimarrà impressa a lungo nella memoria di chi c'era. I Dilliriana hanno dimostrato, ancora una volta, che la musica tradizionale sarda non è un pezzo da museo da conservare sottoteca, ma un organismo vivo, capace di emozionare, far ballare e unire le persone. Un grazie speciale va al comitato organizzatore, alla comunità di Il Bono e a questi straordinari artisti che continuano a far viaggiare la nostra cultura nel tempo. Buona visione e grazie per l'attenzione.